Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale di GeneticDNA e con questo nonno, nono, e che è il club, appuntamento con Tisono Red, bene, va bene, oh gli archi, bene, ora vediamo, proseguiamo con questo ponte, dovremmo andare a cercare questo dottore, una specie di dottore, scienziato, beh, qualcosa del genere, wow, ok, magari qui ci sono materassi, ci sono i barboni, ci sono i materassi dell'Eminflex, mi accorgo perché costano poco, li trovano su tutti i punti, no dai, scherzo, sono dei buoni materassi, cos'è quel rumore? Non so cosa ho fatto ma Mi sa che gliel'ho sabotato, gli ho sabotato qualcosa Io ho sentito un rumore, mi sape Topolini Porco cane Ah l'ho sabotato Praticamente attaccano loro Ah fighissimo Bastardi Vi ho rivoltato le armi contro C'è un coca Il dratto di balena Ah bien Ok Due tizi Piano Si perchè se parlo a bassa voce Non mi sento Crettino Facciamo stealth Ma va a fan cura lo stealth Ops Ah morto Mori Mori Qui Ma crepastroso Sta affetto con un salamino Bene Prendiamo Prendiamo quello che possiamo Tanto non vi servono più Ste cose Oh che bello Che bello Cos'è sto cosa Se lo stacco Vediamo dove va sto cavo Seguiamo il cavettino Seguiamo il cavettino Ah c'è un altro di quei cosi Ah c'è un altro di quei cosi Facciamo così Lo saboto E poi lo rialimento A meno mi protegge In caso c'è in giro qualcuno Tac Ui Tac Chiediamo la porcina Così non Bene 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 C'è un altro di che C'è un altro di che Ok Via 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 Dovremmo spegnere Quei riflettori Yuhu Quei riflettori di merda Allora Andiamo a spegnere I riflettori No Sono caduto Merda Vuoi che vada su A controllare l'olio di balena E perché Le luci sono tutte accese Qui non c'è niente da fare E poi mi piace arrampicarti Guarda chi c'è Guarda chi c'è Ehi amico Crepa Cos'è sto cosa Cos'è Oh cazzo Che ho fatto Noo il ponte no Oh merda Catroia ho alzato il ponte Non volevo eh È stato un errore Ok No adesso se salgono vedono questo No Aspetta eh che lo devo camuffare Non so dove ti devo portare Ma vabbè Vai giù Niente Era solo il tuo amico Che volava giù dal ponte Ha deciso di suicidarsi Perché sei troppo brutto Eccoli qua Adesso ti stacco Tu Vieni via con me E ti butto giù di sotto Così non ti ricaricano E poi Anche tu Oh merda Devo aver ratato mira Deve essere qui Intorno Andrò in fondo a questa storia Non c'è niente che non parte Vola amico Quanti suicidi che ci sono oggi Su questo ponte Oh merda Come faccio a scenderemo Porca vacca Porca vacca Oh merda Ma che cazzo Sappiamo che sei qui E ti troveremo Non resterai nascosto a lungo Andrò in fondo a questa storia Aiutatemi a trovarlo Ma cosa vuoi dettagliare cosa Ciao Mi sono rotto il cazzo di fare stealth Adesso vengo giù Vi spacco il culo Dove siete? Dove siete? Troverò maledetta Vieni qua Merda c'è un mordo Ma va C'è un mordo Sì Ecco ti Tacchete Tacchete Muori Uh l'ho tagliato la testa Via Tacchete Ma cosa vuoi fare? Muori No muori bastardo Yeah Oh bastardo Quanti cazzo ce ne sono Cirate gli intorno Se lo vedete chiamate gli altri Rackete Uh Mi butti cosa Ma va a fa culo Oh oh Quanti cazzo ce ne sono Hmm Hmm Grazie a tutti Grazie a tutti Oh cos'è? Vediamo un po' Cavolo, cavolo, cavolo Qui, illa, là Cos'è? Oddio, sembrava che c'era un... Non lo so, vabbè Track, bene Siamo arrivati Non alla fine del gameplay ma A un caricamento Ah ok Dai in questo gameplay arriviamo a... All'obiettivo dai Visto che è un po' che manco Sto facendo fatica a caricare gameplay ogni giorno Un po' per l'estate Che mai fa caldo A stare in casa tutte le sere Poi Anche per il lavoro Quindi Mi piace tanto Vederle girare e girare Papparapappamo Andiamo a farci un bel giretto qui Oh oh Via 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 Scappa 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 Oddio Cos'è sta cosa? E' sabo il triangolo Ok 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 Cazzo E' E' rischiato grosso amico Però mi sa che mi beccano Stai scendendo giù da qua Cazzo Vabbè tanto Mi devono seguire dentro lì Non è così facile seguirmi dentro qua Vieni Vieni T'ha cremato Pezzettone Ancora E minchia E quanti caricamenti? E vai un trofeo E vai un trofeo E vai un trofeo Un trofeo E vai Ok Basta Che faccia da culo Che ha questo Barbone Sono tutti brutti Sti tipi qua No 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 Guardate Ci sono due tizi Che faranno una brutta fine No No E dove cazzo vado? Non c'è uno Che ne so io Ah ecco Può andare lì sopra Buffete Ciao ciao amico E uno E uno Ah ma sardo Si è spostato Ah che mira di merda Vaffanculo Ma che cazzo Preccato 50.000 frecce Vaffanculo E vuoi morire Maledetto stronzo Puttana Eva Che mira svergola Ok andiamo qui Lì cosa c'è? Cazzo E cazzo Mi manca E allora vaffanculo Non lo faccio Via Fuori dalle palle Beh eccoci Track Trick Truc Andiamo qua dentro Tac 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 Cazzo devo andare a mangiare Merda Devo mettere in pausa veloce Da dove non vi accorgerete Da dove non vi accorgerete Uff Eccoci qua Merda ho dovuto ricominciare un piccolo pezzo Quindi ha ricaricato Quindi ha ricaricato l'immagine Vabbè chi se ne frega Veloce veloce Cazzo non vedo niente E voglio salire su quel tubo Fatevi salire sul tubo Porca trota Sali sul tubo Ok Mannaggia Vabbè Tut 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 tu Non facciamoci vedere Non so dove cazzo devo andare Vabbè forse è qui Mhmm Ok no Qua no Dove cazzo è? Un Uuuuh stavo per cadere Aaaah merda Merda Errore critico Errore critico Porca miseria Porca miseria Porca miseria Cos'era? Che cazzo fischi Ora signora Dove devo andare? Aiuto, aiuto Eh no, si ciola Lì c'è quel coso lì Col chiezzo che ci vedo Dov'è? Eeeh Lì c'è una porta Dov'rò andare lì? Niente, non c'è niente Tu non hai visto niente Chiudiamo la porta Eeeh Eeeh Tu Sparisci Atene Ok Opa la Non mi avete visto? Perché sono troppo veloce io Ok prendiamo qui Poi qui Poi qui Cos'è? Niente Ok Cos'è sto cosa Poi Eeeh Un barattolo Fichissimi Sti contenitori Qualcuno vuole un po' di olio di balena? No Vi do un po' di olio di balena Voilà Non so dove ve lo mettete ma Lo useranno anche come vaselina sti Maiali qua Andiamo Eeeh Eccolo lì Eccolo lì Che ho sognato chiaramente Ieri notte Secondo l'ultimo allineamento degli astri Possiede un enorme potenziale Riguardo a soggetto 312 Dopo la peculiare Desquamazione Dovrebbe morire Entro la mattinata di domani Ehi tu Ehi tu Che minchia guardi Tatuaggio mio che minchia guardi Quell'idiata e invidioso Non essere il suo cagnolino Possiamo metterci d'accordo Posso certamente offrirti più di quanto Piero potrebbe solo sognare Bene Che sei? Che cosa che vuoi? Foglio L'elisir contro la peste? Torni stronzo Vieni con me Allora Questo cos'è? Sono Sokalo E vai Un'altra runa Il soggetto 312 si deteriora rapidamente Come avevo teorizzato con le formule 12 e 17 E levati dal cazzo E levati dal cazzo Mi nasconderò il mondo che non mi sentirei Mi nasconderò il mondo che non mi sentirei Mi nasconditi dove vuoi Tu vieni con me Andiamocene via Con il nostro prigioniero Cos'è? Una mela? Una pera? Oh, scusami Ti ho lanciato per sbaglio Oh, dove devo andare? Oh cazzo C'è quello stronzo lì Andiamo E a cosa ti ho portato? Avevi qualche dubbio? Bene, abbiamo preso il dottore Oh yeah Bene, torniamo alla base E poi finiamo il gameplay Caricamenti lunghi Nel vecchio canile c'è una cella per Sokolov Con tanto di catene Sarà sconvolgente svegliarsi in mezzo alla paglia E alla cacca di cane Da quanto ho sentito Comunque si è svegliato in posti peggiori Peggio di così non si può Ragazzi E così Andiamo Toh Ma chi ti ho portato? Lo so, lo so Ottimo, ottimo Presto Ottimo, ottimo Non dovremo più stare nell'ombra Bene, bene Spero Eh, ormai è così No Bene, faccio un giro Bene ragazzi Questo gameplay Finisce qui Vi aspetto ai prossimi Ciao ciao da GeneticDNA Come l'ho detto veloce Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti